Io ti amo, sei l'amore della mia vita e ne sono più che sicura, ma a volte mi spaventa il tuo modo di amarmi, lo sai, è qualcosa per cui non avrei mai pensato di avere paura, ma potrei non essere pronta per così tanto amore. Troverò un modo diverso, troverò un modo diverso, io lo farò, ti amerò in modo da farti sentire prontissima, Abby, io ti amerò soltanto nei giorni dispari, passerò il resto della mia vita a rendere la tua vita migliore, non peggiore. Dasmo